Il salame friulano è uno dei prodotti più conosciuti della regione, ottenuto dalla lavorazione di tagli scelti di maiale come coscia, filetto, spalla e braciola. Dapprima la carne viene tritata e amalgamata con lardo, fatta macerare nel vino, poi viene insaporita con sale, pepe ed aglio. Il composto così ottenuto è morbido e omogeneo, viene insaccato in budelli e stagionato per 2-3 mesi. Talvolta viene sottoposto ad affumicatura con piante aromatiche, alloro, pino silvestre e ginepro. Al termine della lavorazione il salame friulano ha una consistenza morbida ma compatta, un colore rosa inframmezzato da parti bianche, un profumo intenso e penetrante e un sapore aromatico con note agliate. Si può gustare al naturale, accompagnato da pane casareccio, ma si serve anche con insalate, verdure cotte o polenta.